Oggi è un giorno importante, la inaugurazione dell'anno scolastico mai come in questa occasione ha il valore e il significato di una ripartenza per l'intera società. Ci troviamo di fronte a una sfida decisiva. Ripartire da voi, Euganeo, dà ancor di più il senso di come questa sfida riguardi l'intero Paese. Così come qui a voi, dopo l'angoscia e le chiusure, è ripresa a pieno ritmo la vita, così la riapertura delle scuole esprime la piena ripresa della vita dell'Italia. Avete sofferto, ragazzi, e abbiamo sofferto tutti per gli impedimenti e per le limitazioni. La scuola è specchio della società e ne esprime le difficoltà, ne riflette le aspettative. Ecco perché questi giorni in cui le scuole ripartono e si popolano nuovamente dei loro studenti e insegnanti sono giorni di speranza. Mentre prepariamo il domani, sentiamo il bisogno di ricordare chi è stato colpito dalla malattia, le tante vite spezzate e il dolore patito da molti. Non dimenticheremo e cercheremo di trarre insegnamento dagli eventi eccezionali e drammatici che hanno coinvolto tutti i continenti e che ci tengono ancora impegnati, richiedendoci responsabilità e prudenza. La scuola serve anche a questo, a formare cittadini consapevoli, a sconfiggere l'ignoranza con la conoscenza, a frenare le paure con la cultura, a condividere le responsabilità. Una prova di responsabilità è richiesta anche a voi, cari ragazzi, e sono certo che ne sarete all'altezza. Dai comportamenti di ciascuno dipende la sicurezza collettiva, quella dei vostri genitori, dei vostri nonni. Non c'è una responsabilità superiore che consenta di fare a meno di quella di ciascuno di noi. Dobbiamo andare avanti, sapendo che sui sacrifici di oggi costruiamo il futuro. Conosco i ritardi e le difficoltà e so bene che vi saranno inevitabili polemiche. So anche che in atto vi sono risorse limitate, ma un Paese non può dividersi sull'esigenza di sostenere e promuovere la sua scuola. Oggi la riapertura della scuola è una prova per la Repubblica, per tutti, nessuno escluso. Auguri per l'anno scolastico.